Parola di Zeus, dolce suono, che rechi a Tebe splendida dall'aurea Delfi. O Apollo guaritore, o re di Delo, in ansia estrema il cuore quasi mi scoppia in petto. Quanto terrore l'agita! Davanti a te, prostrato, quale debito esigi? O nuovo o antico, rinnovato negli anni? Dimmi, o voce immortale, figlia della speranza. E te, figlia di Zeus, te, Atena, per prima in fama, e con te Artemide, tua sorella, sul suo trono assisa, nell'agorà di Tebe, in tondo giro. E Apollo, che saetta da lontano. Oh, mostratevi voi, che dalla morte ci tenete a riparo. Voi, che un tempo già proteggeste Tebe, quando il male incombeva. Tornate ancora! Ai, ai, quali tormenti soffro! L'intero popolo è malato! La città perisce, né c'è pietà. La nostra discendenza giace sul nudo suolo. Così, giovani spose, come madri canute, gemono lutti acerbi. Ai piedi degli altari tutti il peana innalzano, voci concordi e lamentose. Oh, tu, aurea figlia di Zeus, porgi benigno aiuto. Ares, il distruttore, che senza il bronzo scudo mi assale urlando e brucia. Fugga dalla mia terra, ritorni indietro fino al letto di Anfitrite o all'onda della Tracia inospitale. Mai la notte lascia qualcosa intatta, il giorno egli la disfa. Tu, che del fulmine ardente l'impeto reggio, Zeus, col tuo fulmine annienta. O signore luce, che i dardi d'oro scagli a nostra difesa, e con essi le fiaccole roventi che sui monti di Licia agita Artemide, io ti invoco e con te
chi a questa nostra terra ha dato il nome. Bacco, il dio color del vino, amico delle mele. Pure egli venne, un'accesa, ardente la fiamma contro il volto del dio. E gli altri dei hanno tutti in dispregio. Thank you.